Mostra ai denti il pesce cane e si vede che lì ha Carla Mignone, in arte millie, classe 1905, charme, talento, intelligenza trasgressiva, mai banale, sfacciatamente moderna Una sera l'impresario annuncia a Millie la presenza in sala del principe Umberto di Savoia Millie e il principe cominciano ad incontrarsi E naturalmente Umberto di Savoia manda a prendere Millie con la mitica Isotta Fraschini In mezzo al seno che sia stato, me chi è messa No, testimoni, no, non ce n'è A Schmulmeier, l'industriale, un ignoto, un disparo Mec ne spende il capitale, ma provarlo non si può Sei bambini, sono bruciati Dal buio, fondo, sala, la voce di Straler Millie, genni delle spelonche e tu Se sa qualcosa, ma non parlano E pereggi Vedo v'è la minorenne Il cui nome ognuno sa Il cui nome ognuno sa Ci rimise un di le penne Mec la colpa Chi lavrai Hey!